Non me ne frega nulla, basta, ti attacchi Oh, scusa Brian, scusa Brian Ah, dai, Mary, Mary Grazie Ti puoi sentire sopra veloce? Mary accept No, che schifo, non ho accettato Anna, sei una rosicona Sei una rosicona Ma Alex mi ha chiesto di sposarlo Alex A che strecato Mi ha chiesto di sposarlo Che schifo stregato Non posso tornare velocemente Ma mi sa che Sei andato sbagliato No, non è vero, no, male Cassa mia, l'aglio, no Ma hai frega nulla Hai fatto la cazzata Hai sgravato Dammi un motivo per cui non ti devo bruciare casa Non Mary mai più Sì, perché nessuno ti vuole Ecco perché non Mary mai più Perché nessuno ti vuole Ok No, no, io divorzio Grazie a tutti